GF VIP 7, scontro di fuoco tra Oriana Marzoli e Antonella che sbotta, come faceva Antonino Spinalvese a prendersi una come te? Un catfight degno di nota è quello che è andato in scena nella casa del Grande Fratello ieri sera fra Antonella Fiordelisi e Oriana Marzoli. Le due vippone, un tempo molto vicine, se le sono dette di tutti i colori, facendo intuire che molto probabilmente quell'amicizia era solo di facciata. Aveva ragione Sonia Bruganelli che sei finta e falsa. Non parlare solo dell'estetica dicendo che uno è brutto e uno è bello. Io nel gioco ho detto che eri bella perché secondo me l'unica tua qualità è la bellezza. Io sono trasparente. Ti piacerebbe che lo fossi. Continua a parlare di Antonino e a dire che le altre hanno i capelli sporchi. Ci hai rotto, non esiste solo l'estetica, devi crescere bella. Se ti ho detto che sei bella è perché c'hai solo quello. Posso litigare con una che non ci arriva al fatto che le ho dato della bella perché secondo me l'unica cosa che è. Fai ridere, viva la Spagna. Invece di sparlare di tutti dicendo che non si lavano fai altro, c'è altro nella vita, cresci. Ti stai agitando troppo, calmati. Giustamente come faceva Antonino a prendersi con una come quella? Per lei conta solo il fisico. Contro Tavassi ha detto di tutti i colori e adesso fa l'amica. Diceva tutto contro. Tutti brutti e brutte, conta l'estetica per lei. Ha fatto bene Antonino che ti ha inquadrata subito. Mi dicevano tutti di stare attenta a te. Vai a rosicare a fare l'ancella di Antonino. Una persona così superficiale non l'ho mai trovata nella mia vita. Sappi che adesso capisco Sonia. Tu sei la prima a parlare di estetica, l'hai fatto su di me e sugli altri. E non ti agitare, baby. Non ti vedo perché sei trasparente per me. Parli di me che parlo solo di bellezza e sei la prima che nel gioco mi hai chiamato bella. Ovvio, viva la Spagna e con la Spagna non giocare, con la Spagna no bebè, con la Spagna no. Non prendermi in giro con la Spagna, stai calma. Prima di dire qualcosa sulla Spagna stai zitta. Se pensi queste cose brutte di me sei una falsa. Falsa, cattiva, ridi di me e ti faceva felice vedermi piangere. Facevi la mia amica perché eri sola e nessuno ti sopporta. Insomma, divano e popcorn, questo è solo l'inizio.